primo Palantron di quest'anno abbiamo deciso di assegnarlo a Marco Camandona, una delle tante guide valdostane che si è reso protagonista della fine di un sogno, quello di conquistare tutti i 14.800 della terra. Marco diventa ufficialmente uno dei pochi italiani ad averlo fatto e per noi è stato un privilegio pensare e donare questo premio a lui e in un certo senso anche un po' è un premio al valore delle guide valdostane che sono famose nel mondo, lo sono state negli anni dell'alpinismo internazionale e continuano ad esserlo. Marco è un punto di riferimento, lo è stato, per lui si chiude un percorso destinato però agli 8.000, non credo che si chiuderà il percorso ovviamente della montagna, lui vive di montagna e quindi è un onore per noi poter consegnare quest'anno il premio a lui e chissà che non sia da stimolo ai tanti giovani, alle tante giovani guide valdostane che si stanno facendo onore e continueranno a fare onore all'alpinismo valdostano in tutto il mondo. Un orgoglio essere qui oggi per il Panathlon, ovvio che chiudere un cerchio come tutti i 14.800 era un sogno, è diventato realtà proprio quest'anno e per me è un game over, finito il gioco, però in tante spedizioni ho condiviso tante bellissime avventure con tante persone diverse e forse è quello che mi è rimasto di più di tutti i 14.800, non tanto le varie cime ma veramente la condivisione con tanti alpinisti, dai più giovani ai più di una certa età, come Abele ancora quest'anno, ti dico 26 anni di spedizioni, 26 anni dedicati alla montagna, per me è un grande riconoscimento. Il futuro per me è ancora roseo, no dai, diciamo così, quando in alcune interviste mi dicono ormai è finito questo gioco dei 14, ma nel mio cassetto dei sogni ci sono ancora tante montagne, il mondo è pieno di montagne e spero di condividere questa passione con tanti ragazzi giovani, anzi ce li abbiamo, sono ancora oggi tra i più forti al mondo, li stiamo tirando su molto bene. Oggi sono in Nepal 8 ragazzi, 8 guide alpine, professionisti di questo e penso che sia il mio futuro insieme a loro.